Sarà al Bano l'evento clou del Foggia estate 2016, il cartellone di eventi estivi presentato al comune di Foggia. Il cantante di Celino San Marco si esibirà in piazza Cavour il prossimo 15 agosto. Con lui l'amministrazione Landella spera di bissare il successo avuto lo scorso anno con Renzo Arbore. Ci saranno anche i di Rotta su Cuba, l'Equipe 84 e tre artisti internazionali nell'ambito del Giordano in jazz, come Didi Briggwater, Mike Stern e Bill Evans, oltre al James Carter Trio. Confermato anche il Festival degli Artisti di Strada, una rassegna cinematografica e altri spettacoli di teatro, danza, musica e intrattenimento, come la Kitchen Stories di Paolo Sassanelli e Umberto San Giovanni. Il costo del Foggia estate è di 100.000 euro, come stabilito dal Consiglio Comunale e come riferito dallo stesso sindaco Landella in conferenza stampa, e consentirà di passare un'estate serena anche a coloro che resteranno in città, grazie ai tantissimi eventi in programma. Appuntamento importante sarà anche quello del 22 luglio, con il concerto del maestro Nicola Piovani per ricordare le vittime foggiane dei bombardamenti del 1943.